Cari amici birrai, benvenuti in questo nuovo video. Oggi sono qui per rispondervi a una domanda che per molti di voi potrà sembrare scontata, ma vi garantisco che non lo è affatto. Come si versa la birra? Vi garantisco che per girare questo video nessuna birra andrà sprecata. Anzi, se vi iscriverete al mio canale cliccando qua in alto, vedrete che avremo modo di stapparne anche molte altre. Cominciamo dopo la sigla! La prima cosa che mi sento obbligato di dirvi è quella di versarla sempre, ovvero quando vi stappate una birra, mi raccomando, versatela sempre, mai bere direttamente dalla bottiglia. In primis perché bevendola direttamente dalla bottiglia non riuscirete mai a far esaltare la parte aromatica di questa. Il secondo invece riguarda la sensazione di gonfiore alla quale potrete incorrere. Infatti versare la birra contribuisce a far disperdere la CO2 presente in eccesso all'interno della bottiglia. Proprio questa può provocare del malessere a livello dello stomaco. Nell'esperimento che vi sto mostrando vi faccio capire come si comporta nel nostro stomaco una birra versata male, così potete rendervi conto da cosa deriva quella spiacevole sensazione. A meno che non dobbiate fare a gara di rutti. Adesso facciamo chiarezza sulla schiuma. Salvo rare eccezioni, una birra che non la possiede ha qualche problema. Questa infatti è una vera e propria difesa naturale della birra al processo di ossidazione, molto frequente in essa. Perciò se dopo averla stappata e versata questa non sarà presente e la birra risulterà totalmente priva di frizzantezza, nella maggior parte dei casi si avrà un problema nella tappatura della bottiglia, perciò questa avrà fatto fuoriuscire tutto il gas. In altri rari casi invece a causa di una sbagliata fase produttiva la birra può essere già andata incontro all'ossidazione. Come secondo punto vorrei precisare che ogni tipologia di birra ha delle sue determinate caratteristiche, anche in termini di frizzantezza, perciò conoscendo bene queste siamo molto avvantaggiati sul versarla correttamente. Per farvi un esempio abbastanza palese, se andiamo a stappare una birra Weiss, sarà molto difficile che questa presenti la stessa scarsa frizzantezza di una Stout, le quali sono quasi prive di CO2. Se poi vi è capitato qualche episodio strano, potete riportarmelo qui sotto nei commenti, sono molto curioso di scoprirlo. Terzo punto, non esiste una temperatura di servizio migliore, ma ogni birra ha la sua. Ma soprattutto è fondamentale che la birra sia fredda e non ghiacciata. Sia chiaro che il troppo freddo inibisce gli aromi e anche le nostre papille gustative, le quali non ci consentiranno di gustarla al meglio, il che sarebbe un vero peccato. Tuttavia, per darvi un consiglio, le birre più alcoliche necessitano di una temperatura maggiore per essere gustate al meglio. Questo perché, essendo l'alcol una sostanza volatile, a temperature maggiori tenderà a giungerci con più intensità al naso. Quarto punto, assicuratevi che il bicchiere nel quale state per versare la birra sia correttamente pulito e magari bagnatelo con un pochino di acqua fredda. Questo passaggio servirà ad evitare lo shock termico che avrà la birra quando verrà versata. Inoltre impedirà alla schiuma di attaccarsi ulteriormente al vetro in modo da agevolarvi l'operazione. Detto questo, veniamo al dunque. Esistono due metodi principali per versare la birra al meglio. Il primo, detto anche metodo tedesco, consiste nel versare la birra direttamente sul fondo del bicchiere in più riprese. Questo metodo genererà più schiuma, che si ricompatterà più lentamente, perciò è svolto in più riprese ed aiuta a berla più lentamente durante i pasti. Il secondo metodo invece deve essere svolto a due mani. Con la prima si tiene inclinato il bicchiere a 45 gradi, mentre con l'altra si versa lentamente la birra dalla bottiglia, facendola cadere sul lato del bicchiere che con l'aumento del contenuto verrà via via raddrizzato per formare il tipico cappello di schiuma. Questo è chiaramente il metodo più pratico per chi vuole bersi una birra in fretta senza dover aspettare e riassettarsi della schiuma. Perciò, come consiglio personale, se non conoscete bene la tipologia di birra che state per bere, vi suggerisco di adottare il secondo metodo per versarla al meglio. Infine, per le birre più caratterizzate dai lieviti, specialmente quelle in stile belga, vi suggerisco come tocco di classe in più di lasciare sul fondo della bottiglia un dito di birra. Questo conterrà gran parte dei lieviti provenienti dalla fermentazione. Agitatela per qualche secondo in moto rotatorio e poi versatela nel vostro bicchiere. Questa conterrà tutti i profumi provenienti dalla fermentazione del lievito. Spero di avervi dato qualche consiglio utile nel metodo migliore per versare la birra. Se poi avete comunque domande o dubbi potete farlo qui sotto nei commenti, resto sempre a vostra disposizione. Ci vediamo al prossimo video!